Manifestazione di protesta organizzata dalla comunità ecclesiale per la risoluzione della viabilità della strada statale 118 Cianciana-Raffadali e contro l'immobilismo dell'ANAS nell'esecuzione dei lavori. Al via la nuova campagna di scavi all'interno del Parco della Valle, nell'area ellenistica del teatro. Presentato ieri il programma per i festeggiamenti della Madonna dell'Ite a Favara, intervista al parroco Don Maurizio Mangione. A Sciacca sono iniziati i lavori delle giornate di pediatria Saccenzi presso l'ex convento di San Francesco. Tentata rapina in una gioielleria a Licata, sita all'interno del centro commerciale. L'ex compagno aggredisce la donna con in braccio il figlioletto a Porto Empedocle. Continuano i controlli dei carabinieri dell'Ispettorato del Lavoro ad Aragona, 3 le persone denunciate. Play-off per il Camarat con l'Avola per la promozione in Serie D. L'Akragas in finale di Coppa Italia contro il Santa Venerina nel campo di Via Grande. Buongiorno, benvenuti col nuovo appuntamento di oggi, 6 giugno, sabato. La comunità ecclesiale, il comune di Cianciana, insieme alle parrocchie e ai comuni della Furania, hanno organizzato insieme per le strade una manifestazione di interesse collettivo per la più immediata risoluzione dei problemi che la strada statale 118 Cianciana-Raffadali, un'arteria importante che collega i paesi dei Monti Sicani con il capoluogo agrigentino. La intervista. Alfonso Buscemi, la comunità ecclesiale e il comune di Cianciana, insieme al cartello sociale, avete organizzato una manifestazione insieme per le strade, per la sistemazione della strada 118 Corleone Agrigentina Cianciana Raffadali. È un'arteria importante che collega i paesi dell'entroterra siciliano. Ecco, un resoconto della manifestazione e quali effetti sperate di ottenere? È un'arteria che ha tagliato in due tutti i paesi della montagna verso Agrigento. Ogni mattina pendolari, lavoratori che viaggiano, studenti, non hanno più la possibilità dei mezzi pubblici e devono arrangiarsi con mezzi propri, con una strada che ormai non si percorre meno di 2 ore circa. Abbiamo voluto evidenziare questi gravi disagi, ma anche per l'economia del territorio. Lì c'è grande presenza di pastorizia, artigianato, la gente non ci va più. Quali risultati? Risultati quelli di essere celeri perché si è perso troppo tempo per l'inizio dei lavori, più di 4 mesi per aprire appunto il cantiere. Adesso stanno lavorando, ma abbiamo voluto evidenziare che non può ripetersi quello che dalle nostre parti sostanzialmente è diventato una consuetudine. Si iniziano i lavori e si lasciano lì per anni. Lì i lavori vanno fatti celermente, vanno chiuse, va consegnata questa arteria alla collettività. Troppo spesso abbiamo visto dei tavoli dove si fanno accordi e poi l'ANAS e le imprese non li mantengono. Finalmente, grazie alla solita regia di un prefetto efficiente, un prefetto all'altezza del compito che deve avere in una terra martoriata come il nostro, dove ha messo un punto fermo sulle attività di questo genere, perché come noi sappiamo questo di ieri è un pezzettino di tutto il disastro rispetto alle viabilità che ci sono ancora in corso. Ieri si faceva riferimento per le inefficienze al Ponte Milena, dove qualche settimana fa finalmente si sono assegnati i lavori ad una nuova impresa, hanno messo lì a sentinella, sembra quasi del cantiere, dei gabinetti, ma i lavori non sono iniziati. Ecco, ieri abbiamo voluto porre l'accento per dire basta, 4 mesi di burocrazia sono stati tanti, adesso si rafforzano i lavori, si incrementa il personale e si vada dritti alla sostanza delle cose.
Sono emergenze, significano tante cose, creiamo dei disagi, specialmente ora nel periodo estivo con gli incendi che si svilupperanno, perché qua sopra questo territorio vi è un demanio forestale, quindi creeremo anche dei disagi per quanto riguarda i vigili del fuoco, creiamo dei disagi anche per quanto riguarda la forestale, per non dire che per raggiungere l'ospedale di Agrigento diventa un'odissea, perché dobbiamo percorrere la strada o di Gianciano o di Ribera per poi andare a finire ad Agrigento. Oltre ai disagi che abbiamo causato ai nostri concittadini, perché c'è molta gente qua del territorio, della montagna che lavora in provincia ad Agrigento, e il disagio è un pochettino particolare, perché noi dobbiamo fare Cianciana, poi facciamo Alessandria della Rocca poi San Biagio Platani, Sant'Angelo Muchisaro, Santa Elisabetta Raffadale e poi Agrigento. Quindi il tragitto, oltre a aumentare dei chilometri, aumenta anche nel tempo. Cerchiamo di mantenere gli impegni che hanno preso l'ANAS, perché seguiamo questi lavori già dai primi di febbraio. Abbiamo contattato Sua Eccellenza il Prefetto, abbiamo fatto dei tavoli tecnici sia ad Agrigento sia anche a Palermo nella sede regionale dell'ANAS, e per accorciare i tempi abbiamo fatto rifare nuovamente il progetto, che non è quello originale, così accorciamo, i lavori sono di meno e così accorciano i tempi, e loro ci hanno garantito che prima che finisca l'estate almeno la corsia la metteranno in funzione. È un disagio al quale in qualche modo, come dire, siamo allenati, non so se si può usare questo termine. Sembra che il ponte sulla statale Agrigento-Palermo, quello in prossimità di Milena, siano ripartiti i lavori. Ma ricordo che quando arrivai 5 anni fa erano fermi, c'era il semaforo. Ora, ripeto, ho sentito dire che sono stati avviati e quantomeno si è sbloccato l'impedimento. Però, ahimè, certamente nelle cosiddette zone interne, ecco, la nostra viabilità è veramente accidentata, creando situazioni imbarazzanti per i collegamenti, per i lavoratori, per chi si deve spostare, ma immagino anche per qualche situazione di emergenza, di intervento delle ambulanze, per andare a fare le visite negli ospedali. E allora vederci in questo bel pomeriggio soleggiato credo che sia importante, non per mettere in difficoltà qualcuno, ci mancherebbe altro, ma per richiamare l'attenzione a che si abbia una cura delle vie di comunicazione. Certo, questo pomeriggio abbiamo fatto da Agrigento qui, abbiamo fatto una piccola gita turistica per la campagna siciliana, però ecco, non eravamo in emergenza e eravamo per un trasferimento di lavoro o di altri impegni, ma per essere qua vicino alle comunità, ma anche io per essere vicino ai parroci che abitano e servono con attenzione queste località, queste comunità. È un segno, è un modo di dire, ecco, ci sono delle sentinelle che vigilano sui lavori. Speriamo che ci siano questi lavori. L'augurio è questo, perché ecco, si possano risolvere queste questioni con un'attenzione, una manutenzione che non porti a queste chiusure complete, che veramente sono inaccettabili.
È partita nelle scorse settimane la campagna di scavi nell'area dell'antico teatro ellenistico della Valle dei Templi, individuato nel 2016 nell'area del Poggio di San Nicola. Il nostro servizio. È partita nelle scorse settimane la campagna di scavi nell'area dell'antico teatro ellenistico della Valle dei Templi di Agrigento, individuato nel 2016 nell'area di Poggio di San Nicola. L'iniziativa proseguirà fino al 12 giugno, rinnova una proficua collaborazione scientifica che dura ormai da diversi anni tra il Parco Archeologico della Valle, l'Università di Catania e il Politecnico di Bari. Le attività sul campo vedono impiegati circa 30 studenti provenienti da diverse università italiane, coordinate sul posto dall'archeologa del parco Maria Serena Rizzo e dal professor Luigi Caliò, ordinario di archeologia all'Ateneo di Catania, che ha già guidato le ricerche determinanti per la scoperta del monumento. In questa fase, in attesa di futuri finanziamenti dedicati e decreti che permettono di aggredire la parte centrale dell'edificio con i mezzi necessari, le indagini si stanno concentrando principalmente su due settori strategici, la parte più a valle e quella più a monte, attraverso l'apertura di 3 saggi di scavo. Nella parte bassa le ricerche mirano a mettere in luce le fasi più tarde della via cittadina, documentando una straordinaria continuità di frequentazione con testimonianze dell'età romana, cristiana e tardo-antica. Nella parte alta l'attenzione si rivolge invece alla Summa Cavea, dove si stanno esplorando le trincee di fondazione dei cameroni del teatro e nuovi tagli di fondazione per studiare le varie fasi edilizie dell'epoca imperiale. L'attenzione verso l'area del teatro ellenistico da parte del parco non è mai venuta meno, ha dichiarato il direttore Roberto Sciarratta. Prova ne sia questa nuova campagna, ma ancora di più il progetto da ben 2 milioni di euro che da 3 anni è ancora in attesa di finanziamento. Si tratta di un impegno che il parco non può sostenere autonomamente e auspichiamo che presto vi possa essere l'adeguata copertura finanziaria. Nelle 2 settimane di scavo sono stati intensificati i lavori dell'area di culto cristiana nella parte alta del teatro, che hanno rivelato alcune architetture accessorie della chiesa e le ultime fasi di vita del quartiere tardo antico, mentre nella parte bassa stanno venendo alla luce una serie di strutture che forse in connessione con la scena del teatro. Gli scavi nell'area della fontana arcaica invece interessano le fasi più antiche della città, quelle della prima pianificazione urbana, con una serie di testimonianze significative. Nel complesso lo scavo sta dando una serie di informazioni utili sull'intera fase di vita della città antica, aprendo nuovi promettenti settori di indagine. Anche quest'anno, come avviene già da diversi anni, in collaborazione con l'Università di Catania e col Politecnico di Bari, sono ripresi i lavori nell'area del teatro antico, in attesa, ci auguriamo, di un finanziamento che consenta di aggredire la parte centrale dell'edificio con i mezzi necessari. In questa fase, come già da alcuni anni, ci si concentra sulle aree più, diciamo, soprattutto su 2 aree, quella più a valle e quella più a monte. Cosa si spera di trovare? Già sappiamo quali sono i termini e i problemi che dobbiamo cercare di risolvere e che riguardano proprio questa vita lunga dell'area, comprese le fasi precedenti la costruzione del teatro e quelle successive all'abbandono. Beh, diciamo che i lavori quest'anno sono soprattutto nella parte bassa del teatro, oltre che nella Summa Cavea, e cercano di mettere in luce le fasi più tarde della vita della città in questa area, perché oltre al teatro stiamo scoprendo una serie di
testimonianze di età romana, cristiana, tardo-antica, e diciamo che il teatro è un elemento centrale di un palinsesto molto più ampio che va dal VI secolo a.C., con le prime testimonianze che troviamo nella parte bassa della cavea, fino alle testimonianze di abbandono alla fine dell'VIII, inizio IX, nella parte alta. Quindi le ricerche in questa fase sono relative a ricostruire la storia urbana della città in questo settore importantissimo della città antica. E ieri sera il Santuario Beata Maria Vergine dell'Itria e l'Associazione Itria APS hanno presentato in conferenza stampa il programma completo dei festeggiamenti della Madonna dell'Itria di Favara, giunti alla seconda edizione. L'iniziativa organizzata dal parroco Don Maurizio Mangione, dal presidente Lillo Pitruzzella, con il patrocinio del Comune di Favara, e si svolgerà da domenica 14 a domenica 21 giugno. Il cuore degli appuntamenti sarà Piazza della Pace, fulcro di una settimana ricca di eventi religiosi, culturali, ma anche folcloristici dedicati alla Madonna. L'intervista al parroco Don Maurizio Mangione, effettuata dal collega di Favara Giuseppe Moscato. Don Maurizio, il quartiere, ma anche l'intera città, si apprestano a vivere un momento di religiosità, di socialità, di stare insieme con la Madonna dell'Itria. E diventa un'opportunità così bella per manifestare il nostro amore alla Madonna, alla Mamma di Gesù e anche alla Mamma nostra. Saranno giornate belle dove assieme alla parrocchia rifletteremo su questa figura importante, ma nello stesso tempo andremo fuori, vivremo l'esperienza della Chiesa in uscita, così come ci ha ripetuto Papa Francesco di sua venerata memoria. Andremo nei quartieri proprio per coinvolgere le famiglie, per stare insieme, per dare un messaggio alle famiglie, facendo capire che oggi la famiglia ha bisogno di essere aiutata, sostenuta. E poi, ecco, dopo vivremo anche momenti liturgici in chiesa, dando la possibilità alle persone di essere ascoltate attraverso il sacramento della confessione, momenti in cui condivideremo delle meditazioni con i giovani, con i nostri parrocchiani, momenti in cui anche vivremo l'esperienza, anche la messa con gli ammalati, perché è giusto anche ricordarci di queste persone vulnerabili che vivono la fragilità, ma che li rendiamo partecipi anche loro. Nella presentazione del programma lei ha fatto cenno proprio alla figura della Madonna dell'Itria, con queste mani verso l'alto ad indicare... La Madonna è la Madonna dell'Itria o di Gitria, che proprio significa colei che ci indica la via. Credo che, lo dicevo poco fa nella conferenza che abbiamo fatto, Maria non ha nessun ideale se non quello di indicarci la via. Ecco, ogni tanto forse alzare lo sguardo e ricordarci delle cose più alte, delle cose sante ci può fare solo bene, e credo che l'esperienza che noi dobbiamo fare è proprio quella di vivere, essere cristiani con i piedi piantati a terra, ma con lo sguardo proteso verso il cielo. Qualche secondo per raccontarmi la sua breve esperienza qui a Favara. Proprio abbiamo chiuso da qualche giorno il grande momento del mese mariano. Da 8 mesi che sono qui e ho trovato veramente una città così bella. Mi spiego meglio, Favara ha una fede vivace, una fede forte, una fede anche mariana, è molto attaccata la città a Maria, e mi sto sentendo dire da tante persone che dopo tanti anni che non si faceva la processione, l'anno scorso c'è stata la prima edizione, quest'anno la seconda edizione, mi sento dire grazie Don Maurizio, grazie anche al comitato che vi state impegnando per far sì che si possa portare avanti questa realtà così bella, perché Maria, passando anche nei nostri quartieri, per le nostre strade, possa benedirci, ma soprattutto ci possa far sentire l'amore e l'abbraccio del Signore Gesù.
e nella cornice della sala congressi dell'ex convento San Francesco a Sciacca si sono aperti i lavori delle giornate pediatriche saccensi che hanno affrontato il tema la gestione integrata tra centri periferici e centri di riferimento, piccoli passi, grandi sfide. Le interviste. L'emergenza la tocchiamo ogni giorno perché diciamo, il mio reparto, che è quello che dirigo già da alcuni anni, sta subendo la pressione sociale, io direi, perché è tutta la società che in questo momento è in grande affanno. Gli adolescenti lo sono più degli altri proprio perché mancano anche le strutture territoriali, manca il personale, mancano la prevenzione, mancano gli oratori, mancano le zone di sfogo di questi ragazzi che poi si ritrovano sui social, si trovano a essere influenzati da quelle che sono le nuove tecnologie e non sono preparati a questo, per cui poi i problemi ci sono. Ovviamente noi siamo la linea sull'urgenza emergenza psichiatrica che è in tutta Italia, siamo alcuni diciamo i reparti di pediatria e di psichiatria che gestiscono l'urgenza psichiatrica sono pochi in Italia, ci vorrebbero più strutture territoriali e più strutture che sono le CTA che esistono per gli adulti, mentre per l'età evolutiva in Sicilia ce n'è solo una. In Regione Lombardia sono 36, quindi diciamo la differenza è questa. Aspettiamo che si decidano a strutturarle. Dobbiamo ringraziare il nostro direttore scientifico, il primario della pediatria di Sciacca, per questo congresso che ha organizzato, un congresso molto importante sulle sfide in pediatria. Io farò da moderatrice una sfida importante, la sfida delle complessità, parlando e moderando soprattutto due grossi relatori, uno il dottore Sant'Angelo e l'altro il professor Enrico, su delle sfide che dobbiamo combattere tutti i giorni noi pediatri nei nostri ambulatori. Intanto l'adolescente di oggi è un adolescente diverso da qualche anno fa, un adolescente che non ama parlare, chiuso in se stesso, è un adolescente che ha bisogno di aiuto ma che non chiede aiuto, quindi dobbiamo parlare con lui, cercare i campanellini di allarme, quali sono quelli da prendere in considerazione ancora prima che la situazione si degeneri e va a finire in patologia. E poi l'altro argomento di cui parlerà il professor Enrico è le sfide dell'intelligenza artificiale per noi pediatri. Dobbiamo stare molto attenti perché non tutto si risolve con l'intelligenza artificiale, dobbiamo stare molto attenti ai rischi quali sono e se noi perdiamo l'umanità che ci può essere con il nostro bambino, con i genitori, tramite l'intelligenza artificiale. La giornata di oggi è una giornata che ha unito pediatria ospedaliera e pediatria del territorio per condividere argomenti di grande interesse che vanno dalla gestione dell'urgenza o dell'emergenza alle sfide ad ampio respiro come le crisi degli adolescenti o l'introduzione dell'intelligenza artificiale. Il pediatra non si può fermare mai, deve continuare a crescere, se possibile con 1 centimetro in più di velocità rispetto agli strumenti che diventano disponibili, perché questi strumenti non ci devono usare. Siamo noi che dobbiamo usare gli strumenti per offrire ai nostri bambini uno standard di diagnosi e cura e un livello di ricerca sempre più avanzato. Allora, questo congresso è stato estremamente importante perché ha un filo conduttore che è rappresentato dallo stretto rapporto che deve avere la pediatria del territorio con la pediatria ospedaliera. È importante perché noi pediatri di base intercettiamo quelli che possono essere segnali di urgenza e li inviamo al pronto soccorso. Però dobbiamo stare attenti comunque a 2 concetti fondamentali, e cioè al fatto che l'iperinvio che noi
operiamo potrebbe determinare un problema a livello un intasamento a livello ospedaliero. Quindi dobbiamo gestire bene il rapporto tra iperinvio e sottovalutazione dei sintomi. E le urgenze che noi vediamo sono delle urgenze tipiche che possiamo intercettare nel nostro ambulatorio, a differenza di quelle che sono le urgenze che io dico avanzate, che sono parte integrante del lavoro dei pediatri ospedalieri. Quindi ci deve essere un rapporto qualitativamente elevato tra pediatri del territorio e pediatri ospedalieri. Questo è il filo conduttore di questo congresso e questo è estremamente importante ed è un concetto che io personalmente come segretario provinciale della FIMP di Agrigento ho portato sempre avanti. Certo ci saranno delle realtà in cui questo non può avvenire e delle realtà come quelle di Sciacca che sono estremamente portate a questo tipo di rapporto. Passiamo ora alla cronaca. Per fare irruzione nell'esercizio commerciale hanno praticato un buco nel muro divisorio con un negozio confinante, ma il colpo fallisce. Ignoti malviventi ieri notte hanno preso di mira la gioielleria all'interno del centro commerciale Il Porto, a Licata. La cassaforte, seppur forzata, non sono riusciti ad aprirla. Dalle indagini che si stanno occupando i carabinieri del nucleo automobile della compagnia cittadina, ad agire sarebbero stati almeno 2 o più malviventi. Hanno realizzato un foro nella parte divisoria del negozio vicino e hanno avuto facile accesso alla gioielleria. Poi hanno preso di mira la cassaforte, ma non sono riusciti a scardinarla, quindi la fuga. Sul posto i militari dell'Arma e il personale della polizia scientifica per raccogliere eventuali tracce o elementi utili che possono aiutare gli investigatori a risalire ai malfattori. I carabinieri avrebbero già acquisito i filmati di impianti di videosorveglianza. Ha minacciato, insultato e aggredito in strada l'ex compagna mentre teneva in braccio il loro figlioletto piccolo e quando è accaduto a Porto Empedocle la madre e il piccolo sono finiti così a terra. Sul posto sono intervenuti gli operatori sanitari del 118 che hanno accompagnato i 2 al pronto soccorso dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento. I medici hanno riscontrato nella donna traumi in diverse parti del corpo, giudicati guaribili con una prognosi di 10 giorni. Il bambino fortunatamente non avrebbe riportato conseguenze fisiche. I protagonisti della vicenda sono 2 giovani impiegati agrigentini. La polizia ha rintracciato l'uomo poco più tardi e adesso rischia una denuncia per le ipotesi di reato, maltrattamenti e lesioni. Della brutta storia è stata notiziata alla Procura della Repubblica di Agrigento, ma al momento non sarebbe stato attivato il cosiddetto codice rosso. Erano accusati di avere fornito false informazioni al fine di ottenere il beneficio economico del reddito di cittadinanza. Il giudice del Tribunale di Agrigento, Michele Dubini, ha disposto l'assoluzione nei confronti di 3 agrigentini, padre, compagna e figlio, rispettivamente di 58, 37 e 33 anni. La Procura di Agrigento aveva chiesto nei confronti degli imputati la condanna a 1 anno e 4 mesi di reclusione. Il giudice ha accolto la richiesta della difesa. La vicenda risale al periodo compreso tra il 2019 e il 2022. L'intero nucleo familiare era finito a processo in seguito ad alcuni controlli con l'accusa di avere presentato l'ISEE diverso da quello reale al fine di beneficiare del sussidio. Passiamo adesso ad Aragona. Riscontrate precarie misure di sicurezza in un cantiere allestito per la ristrutturazione di un immobile in territorio di Aragona. Ad occuparsi dell'attività ispettiva sono stati i carabinieri dell'Ispettorato di Lavoro del Comando Provinciale di Agrigento. 3 le persone denunciate: un 24enne favarese, amministratore unico dell'impresa edile, esecutrice dei lavori, è stato deferito in stato di libertà alla Procura della Repubblica di Agrigento perché ritenuto responsabile di installazione di un quadro elettrico di cantiere privo della certificazione.
l'utilizzo di scale a mano non a norma, omessa adozione dei sistemi ritenuta contro il pericolo caduta dall'alto, installazione ponteggio non a norma, omessa esibizione, redazione, calcolo, resistenza e getto materiale, demolizione dall'alto senza l'utilizzo del convogliatore, denunciate all'autorità giudiziaria anche un quarantenne coordinatore di sicurezza per omessa sospensione di lavori in caso di grave pericolo imminente, un 55enne di Aragona, committente dei lavori, adottato il provvedimento di sospensione dell'attività imprenditoriale ed elevate ammende e sanzioni per diverse migliaia di euro. Linea alla regia per la pubblicità. Un anziano di 90 anni è stato ritrovato morto carbonizzato a causa dell'incendio scoppiato nelle campagne di Gioiosa Marea nel Messinese. I colleghi di Messina. Potrebbe essere morto nel tentativo di spegnere le fiamme che lui stesso aveva appiccato per bruciare le sterpaglie sul suo terreno. È questa la ricostruzione fornita dai carabinieri, impegnati nelle indagini sulla tragica fine di un 91enne, il cui corpo carbonizzato è stato ritrovato dai vigili del fuoco, dopo aver domato l'incendio scoppiato nel pomeriggio nel terreno situato in contrada Catello Stefana a Gioiosa Marea. L'uomo non era solo durante i lavori di pulizia del terreno. Insieme a lui c'era un operaio, che è riuscito a mettersi in salvo. Quest'ultimo, già ascoltato dai carabinieri di Gioiosa Marea alla presenza del suo avvocato, potrebbe presto essere iscritto nel registro degli indagati. L'incendio fatale, infatti, sarebbe stato causato proprio dall'attività di scerbatura, degenerata poi in un rogo incontrollabile che ha travolto l'anziano mentre cercava disperatamente di domare le fiamme. La tragedia si è consumata nel pomeriggio di ieri, con le fiamme che nel giro di poco tempo hanno devastato un'area di circa 7 ettari. Oltre a distruggere un uliveto, l'incendio ha minacciato alcune abitazioni situate a circa 300 metri dal fronte del fuoco. Vigili del fuoco, Corpo Forestale e Protezione Civile hanno dovuto lavorare a lungo per spegnere l'incendio, avvalendosi anche dell'intervento di 2 Canadair e 2 elicotteri antincendio, che hanno effettuato numerosi lanci d'acqua per arginare le fiamme. Sull'accaduto il procuratore di Patti ha avviato un'inchiesta contro ignoti ipotizzando il reato di morte come conseguenza di altro reato. Passiamo da Palermo, primi giorni di caldo, si aprono le polemiche sull'opportunità dell'uso delle carrozze trainate dai cavalli, scontri sul nuovo regolamento tra maggioranza e opposizione in Consiglio Comunale. Noi abbiamo dato parola a un rappresentante della categoria dei cocchieri. Ascoltiamolo in questa intervista realizzata dai colleghi di Palermo. Primi giorni di caldo intenso a Palermo e come ogni anno va in scena l'emergenza cavalli legata al traino delle carrozze in città, un copione già visto nel corso del tempo dove si torna a parlare di benessere animale e di scontri in consiglio tra maggioranza e opposizioni in attesa di un regolamento che stabilisca norme e prescrizioni a tutela dei quadrupedi. Nel corso degli ultimi anni qualche passo avanti è stato fatto, primo tra tutti le aree di ristoro per gli animali, sparse in più punti della città. Si è parlato anche di riconvertire i mezzi sostituendo i cavalli con motori elettrici. Questa al momento solo un'ipotesi. La categoria dei cocchieri, attraverso il loro rappresentante, sottolinea l'importanza di un coinvolgimento per quello che riguarda le scelte future sull'uso dei cavalli e delle carrozze e su eventuali orari per la loro circolazione a Palermo durante l'estate. È in corso l'approvazione del nuovo regolamento. Si parte dal presupposto che dalle 12 alle 16 le carrozze non potranno circolare. In quanto a questo è giusto che prima che noi si prenda qualsiasi decisione ci sediamo con gli addetti ai lavori, con l'assessore Ferrantelli, con Teo Zacca e con la Giunta e discutiamo appunto di questa ordinanza nuova che dovrebbero fare, perché è giusto consultare prima la categoria. Poi volevo spendere solo 2 parole, è ora di finirla di denigrare questa categoria, perché se ne sentono di ogni dunque, in ogni cosa, in ogni situazione. Noi siamo il simbolo della Sicilia con le carrozze, siamo la storia. E oltre tutto questo, noi siamo tutti come ditta individuale. Noi abbiamo partite IVA,
paghiamo i contributi, paghiamo tutte cose. Dico, attaccare sempre questa categoria dalla mattina alla sera mi sembra una cosa che non è corretta. Oltretutto siamo una categoria che siamo protetta, dovremmo essere una categoria protetta pure dell'UNESCO, perché noi siamo la storia. Come lei ben sa, le carrozze camminavano quando c'era il Cristo. Però oggi si pensa a mezzi diversi, anche a queste carrozze elettriche, anche per dare, diciamo, possibilità agli animali di condurre una vita diversa. Qual è la vostra posizione in materia? Ma no, questa scelta è una scelta condivisa, però mettere le carrozze elettriche sarebbe pure una buona idea, però lei come ben sa, le carrozze sono la storia della Sicilia, non si può abolire totalmente una categoria storica come la nostra, chi vuole restare cocchiere rimane cocchiere. Invece di approvare già il regolamento dalle 12 alle 16, dobbiamo sederci, appunto, parlare, se parliamo di benessere animale, e cercare soprattutto per l'animale di fare i circuiti adatti dove poter accedere il cavallo, come per esempio se lei va a Roma, Firenze, in tutte queste città, Pisa, i cavalli girano dentro le aree pedonali. Ma voglio dire anche un'altra cosa, cioè, si è elevata un'ordinanza concordata con l'ASL, col dottore veterinario Federico, praticamente era una ordinanza scientificamente provata, cioè gli esami del sangue a cavallo la mattina quando si usciva e quando si entrava, dove si vedeva chiaramente, siamo sempre propensi a tutte queste, diciamo, categorie di animalisti che attaccano i cavalli, di far vedere questi esami, che il cavallo non risultava stressato sia la mattina quando usciva e sia quando entrava. Andiamo adesso alla scoperta del borgo antico di Caccamo con i colleghi di Messina. Che il mare di Sicilia sia uno dei più belli e puliti d'Italia, unito a un clima invidiabile, è un dato ormai fuori discussione, ma l'isola custodisce un'altra bellezza, quella interna e collinare, che non è affatto da meno. Esistono territori che dispongono di tutte le componenti di fondo per alimentare un'industria del sole, capace di privilegiare non solo il paesaggio, ma un enorme e prezioso patrimonio culturale. Un esempio lampante di questo potenziale è Caccamo, splendido borgo medievale in provincia di Palermo. Il suo simbolo incontrastato è il maestoso castello, tra i più grandi dell'isola, che si erge fiero su una grande rupe dominando la valle del fiume San Leonardo. Eppure Caccamo dispone anche di una serie di ricchezze rimaste per troppo tempo sconosciute o peggio sprecate. Diventa oggi fondamentale portare alla luce ciò che per anni è rimasto segreto e nascosto a causa del disinteresse, dell'incuria e dell'abbandono. Il borgo caccamese ha un disperato bisogno di cultura, ma soprattutto di una programmazione lungimirante che permetta di recuperare il tempo perduto. Investire sul turismo, supportandolo con tutti i servizi indispensabili, significa trasformare questa risorsa in una fonte concreta di economia, ricchezza e posti di lavoro. Per fare il cosiddetto salto di qualità, tuttavia, mancano ancora due tasselli fondamentali: una radicata cultura del turismo, inteso come vero motore economico, e una migliore professionalità da parte degli operatori del settore. Caccamo oggi si mostra desiderosa di riscoprire e rivivere le proprie radici e le proprie origini, scommettendo su una vera e propria rivoluzione culturale. Il tessuto urbano medievale, pressoché intatto, offre angoli nascosti di straordinaria bellezza, una miriade di tortuose stradine acciottolate, intersecate qua e là da interminabili gradinate. Se a questa straordinaria ricchezza artistica si uniscono la memoria della civiltà contadina, l'arte della gastronomia, le tradizioni locali e i suoi innumerevoli primati, si ottiene il fulcro necessario per imprimere un decisivo cambio di rotta nello sviluppo dell'economia locale. Una reliquia, un messaggio di pace, una comunità riunita intorno a una delle figure più amate della storia cristiana, con una giornata intensa e partecipata, si è aperta a Terrasini, in provincia di Palermo, la rassegna Francesco d'Assisi, santo e non solo, i colleghi di Palermo. È molto bello essere qui, mi fa molto piacere questo invito e la possibilità di vedere, di rivedere anche in parte questi bellissimi luoghi della Sicilia e di essere venuto non da solo, ma con la reliquia di San Francesco, con la sua presenza,
che penso possa essere davvero un'occasione di serenità, di pace e di gioia per tutti. È un'occasione per ritornare a guardare a Francesco come esempio per noi, per tutti, per vivere meglio nella vita fraterna, per vivere meglio secondo il Vangelo, per vivere meglio guardando agli altri in maniera diversa. Certo non è semplice, stiamo attraversando anche momenti molto difficili nel mondo, dove la guerra ancora ha ripreso ad avere legittimazione, ma a partire proprio dall'insegnamento dell'esperienza di Francesco ci auguriamo davvero che possa anche qui nell'ambito locale, nei comuni della Sicilia, di questa meravigliosa terra, portare pace e speranza. Da un giubileo a un altro, perché a gennaio Papa Leone XIV ha indetto il giubileo francescano e noi non ci siamo fatti perdere l'occasione per presentare a tutti noi, alla nostra attenzione, alle nostre considerazioni, ai nostri studi, ai nostri sentimenti, anche la figura di Francesco. E quindi abbiamo pensato di dedicare tutte le attività, saranno ben 16 gli appuntamenti che ci vedranno impegnati fino al 16 di dicembre, alla figura di Francesco, in tutte le sue sfaccettature. Un piacere e un grande onore aver ricevuto all'interno del Palazzo Municipale Fra Moroni, che ha portato il suo messaggio di fede, di speranza, ma soprattutto di pace e di inclusione. Insieme agli assessori, ai consiglieri, insieme al vice sindaco di Cinisi, ma soprattutto insieme ai tanti concittadini che hanno voluto condividere con noi questo momento e alle nostre associazioni. Quindi li ringrazio di cuore per la partecipazione. Continueremo oggi con le altre iniziative e questa presenza oggi ci ha riempito veramente di gioia, quindi una grande condivisione. Vogliamo ringraziare chi sta contribuendo, chi sta sponsorizzando questo calendario di iniziative, quindi l'associazione Così per Passione, l'assessorato ai beni culturali e tutti coloro che ci aiutano a organizzare questi eventi. Oggi una grande festa per noi a Terrasini. E per lo sport vediamo adesso un servizio sulla gara del Camera a Tavola per l'andata dei playoff per la promozione eventuale in Serie D e la finale di Coppa Italia di promozione tra l'Akragas e Santa Venerina che si giocherà al campo comunale Russo di Via Grande. Ce ne parla meglio il collega Carmelo Lentini. Importante sfida camarata dove va in scena la finale di andata playoff Camarat Avola, una gara che potrebbe dare una seria indicazione per chi ha maggiore chance per andare in Serie D. Per il Camarat significherebbe coronare un sogno che cova da moltissimi anni, si decide dunque in doppia sfida con gare di andata e ritorno. Al Vito Di Marco è atteso il pubblico delle grandi occasioni per questa prima sfida, con larga rappresentanza anche dei tifosi provenienti da Avola. Per motivi di ordine pubblico e disposizioni organizzative, l'accesso allo stadio sarà consentito esclusivamente a partire dalle ore 14:45. Il fischio di inizio della gara invece è alle ore 16:30. Ed ora l'Akragas. Ultima fatica stagionale per l'Akragas di Sebbi Catania, che dopo aver ottenuto la promozione nel prossimo torneo di eccellenza sarà ancora in scena per la finale di Coppa Italia di promozione Memorial Orazio Sino contro il Santa Venerina. Centrare la seconda promozione di fila nel breve giro di 4 giorni, sempre nel campionato di eccellenza chiaramente, rimane l'obiettivo principale dell'Akragas, che si presenterà al cospetto dell'avversario Teneo al gran completo e con il ritorno in squadra di capitano Alfonso Cipolla, che ha scontato la giornata di squalifica contro il Priolo. Il Santa Venerina è una compagine forte in ogni reparto che ha vinto direttamente la regular season con un record. Ha infatti segnato più reti nei 4 gironi di promozione, cioè 87, subendone 28. Il suo migliore realizzatore è l'attaccante Carbonaro con 23 reti personali. Il tecnico della squadra invece è Giuseppe Calvaruso. Si giocherà dunque allo stadio Bucalo Santa Teresa del Riva, organizzata dalla società Ionica
calcio. La sfida che si giocherà domenica prossima 7 giugno e il cui inizio è programmato alle ore 17 e costerà il biglietto 10 euro e si potrà comprare direttamente presso il botteghino dello stadio. In caso di parità, al termine dei tempi regolamentari, si procederà all'effettuazione dei tiri di rigore. Questa finalissima è stata affidata all'arbitro Carlo Maria Dolenti di Caltanissetta con assistenti Vincenzo Pio Merlino di Palermo e Francesco Rao di Messina. Ma c'è un'ultima ora, infatti nella tarda serata di venerdì scorso 5 giugno la LND ha deciso di cambiare stadio per la disputa della finale di Coppa Italia Acregas Santa Venerina per problemi organizzativi. Questa gara infatti non si giocherà più allo stadio Bucalo di Santa Teresa di Riva, bensì al campo comunale russo di Via Grande. I tifosi biancazzurri sono avvertiti. E questo è tutto per l'edizione di TV Notizie di oggi. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre, streaming sul sito www.televideagrigento.tv, il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15 alle 20 e replica la mattina alle 9. I nostri servizi si possono visionare anche sul canale YouTube di TVA Televideo Agrigento. E questo è tutto per questa edizione, vi auguriamo un buon fine settimana.